sono il lupo. Ciao, sono il lupo. L'erce è sporco ed elegante, pessimista e inconcludente, di peli del tutto privo, sembra un tipo raffettivo. Tu pensi solamente che io sia il cattivo, non hai dubbio alcuno, questo so perché io sono. Ciao, sono il lupo. Sono il lupo. Sorride la primavera, vento più incolorati, con il cappuccetto furiosa per i prati, strena sarà frustrando una farfalla, questa mi tombi le chiederò in onda di piscia gialla. Ritratti il cappuccetto, primavera è arrivata, come un colpo di pistola la nonna malata. Quando il sole gli sorride, tutto il mondo è felice, ma il cappuccetto la gioia non si addice. Si diverte assai di più a tormentare cani e gatti, a picchiare e spogliare i buchi e i passerotti. Dimmi al cappuccetto, primavera è arrivata, con un sorso di veleno alla nonna malata. Pronta a aspettare ogni situazione, cappuccetto crudele più furba di un volpone. Dove cappuccetto, quando torna l'inverno, aspetta che la nonna riposi in eterno. No, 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 no. Gliel'ho detto mille volte, potrebbe venire a vivere a casa dei miei. Io non sarei più costretta a fare il catering e mi trasferirei lì, a casa della vecchia. Finalmente sola! Ah, potrei fare tutto quello che mi pare. Non andrei più a scuola e organizzerei feste tutte le sere. Già, ma la vecchia non molla. Hai una casa tutta tua? Ma no, idiota! È casa della nonna. Immagina. Io e te, mano nella mano, nella nostra casetta. Non capisco, abbiamo comprato una casa, abbiamo fatto un mutuo. Ma no, è casa della nonna. Ma lì ci abita tua nonna. Appunto, devi darmi una mano. Le voci basta mentire, diventando le parole che improvvisano uscire, per chi crede, per chi vuole ascoltare le tue storie, solo un mucchio di fandonie che se poi tante saranno, alla fine ti verranno un inganno. È un inganno. C'è una grande differenza tra chi mente per amore e chi invece bravo vende, solo un mucchio di parole, poi tra lacrime commosse si presenta al capezzale della gente sconosciuta, solo per farsi notare. Inganno, è un inganno. Non è facile per niente riconoscere un bugiardo, si nasconde dappertutto, ce n'è più di un miliardo. Se non hai esperienza ti può anche capitare, che tu scopra che sei tu colui che vuole progettare. Inganno, è inganno, è inganno. Mom. Mom.
una sorpresa, anche tu. E che cos'è oggi, il giorno delle sorprese? Io non sapevo che ci fosse un fossato, aia! L'ho fatto costruire la settimana scorsa, per evitare che qualche malintenzionato facesse razzia di polli e conigli. Tutto intorno a me somiglia alla felicità. Sorrido, corro.